Hmm, sto stavendo ora sul parcheggio per invalidi. Ora ci faccio una bella contravvenzione. Sì, faccio il lattesuoro. Non mi romperò le palle. Shhh, che non si sappia in giro. Ma fottica stamattina da concessionare a casco su Rotter's Jive. Vieni, il colore ciò che non c'è. A targhio tutelare o magari, a un malangagliare. C'è magari un spazio per scannare un uorco. Ahhhh. Senta lei! Cazzo, malangagliarlo! Maronna mia! Ma qua sono stu'nato che il parcheggio è il luogo. E chi mi chiede se c'è mamma? Ehi, c'è smirra! Fermi 3 Grazie a tutti